Avevo tanti progetti per la vita e guarda cosa non sono arrivato a fare. Guarda tu come devi campare. Guarda tu come devi campare. E ci canto pure. Io volevo ma non voglio più una vita. Fatta di quella soddisfazione. Che ti permettono di... Essere tranquillo almeno un po'. Vabbè, il finale me lo so male. Vabbè. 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 Vabbè.